Questa è una giornata che a Siracusa è dedicata al mondo del caffè e non soltanto, ma sicuramente da un punto di vista strettamente e altamente professionale, che però va anche comunicato adeguatamente a chi non è addetto ai lavori. Sì, sicuramente questa è un'ottima occasione per in ogni caso promuovere un'idea di qualità nell'oreca, quindi diciamo nel caso mio particolare per quello che riguarda il caffè, quindi il mondo dell'espresso, ovviamente nel caso specifico di DM Italia e di Mahlkönig, come dice lo slogan che abbiamo sposato, è nuove esperienze di caffè, in quanto DM Italia distribuisce sul mercato italiano Mahlkönig, quindi macina caffè on demand e macina caffè da drogheria, ma anche prodotti che vanno nella direzione di scoprire nuove sensazioni, di far scoprire nuove sensazioni ai consumatori, quindi il sistema del caffè filtro, il sistema del pouring, quindi con i prodotti dell'Ario, Aeropress e via dicendo. Un palato che va educato ma che poi va anche viziato. No, sicuramente diciamo, in questo momento in Italia ci troviamo nella situazione in cui dobbiamo forse rieducare il consumatore a conoscere i veri sapori dell'espresso. E quindi poi successivamente arriverà anche la fase in cui forse riusciremo a viziare il consumatore, quindi a fargli veramente conoscere nuovi sapori. La conoscenza, tra l'altro, è l'unico modo in cui si riesce poi a far la differenza. Sì, esatto, infatti come DM Italia appunto puntiamo molto sulla formazione, quindi organizziamo per esempio in giro per l'Italia una serie di corsi formativi che puntano su quanto è importante la macinatura per ottenere un ottimo prodotto finale. Perché poi quando si dice che l'italiano ha la cultura e il culto del caffè, si dice sì una cosa vera, ma se ne dice al contempo una falsa, perché magari non tutti abbiamo la capacità di riconoscere un buon prodotto da quello che lo è un po' meno. Sì, esatto, questo è assolutamente vero.